iscriviti al canale e non dimenticare di cliccare sulla campanella per ricevere una notifica ogni volta che viene pubblicato un nuovo video tante volte capita che ci sentiamo troppo stanchi per pregare e lasciamo passare quel momento ma dimentichiamo come una preghiera possa avere un effetto positivo su di noi anche una piccola semplice preghiera come la preghiera notturna mentre preghiamo permettiamo a dio di prendersi cura della nostra vita delle nostre preoccupazioni e speranze del nostro dolore o delle nostre gioie è un po complesso ma recitare la preghiera della notte prima di andare a letto aiuta a calmare il cervello in modo che il nostro sonno arriva velocemente ed è tranquillo recitare la preghiera notturna prima di andare a letto è un po' come rifare il letto le nostre preghiere ammorbidiscono il letto dove ci sdraiamo per riposare ci coprono di calore e amore e ci aiutano quando siamo soli preghiera della sera padre mio ora che le voci sono messe a tacere e le grida si sono spente qui ai piedi del letto la mia anima si alza verso di te per dire credo in te spero in te e ti amo con tutte le mie forze gloria a te signore metto nelle tue mani la fatica e la lotta le gioie e i disincanti di questo giorno che mi sono lasciato alle spalle se i nervi mi hanno tradito se gli impulsi egoistici mi hanno dominato se ho lasciato il posto al risentimento e al dolore perdonami signore abbi pietà di me se sono stato infedele se ho pronunciato parole in vano se mi sono lasciato trasportare dall'impazienza se sono stato una spina nel fianco di qualcuno perdonami signore questa notte non voglio andare a dormire senza sentire nella mia anima la sicurezza della tua misericordia la tua dolce misericordia del tutto gratuita signore ti ringrazio padre mio perché sei stato l'ombra che mi ha coperto tutto il giorno ti ringrazio perché invisibile premuroso e coinvolgente ti sei preso cura di me come una madre in tutte queste ore signore intorno a me tutto è già tranquillo e calmo manda l'angelo della pace in questa casa rilassa i miei nervi calma il mio spirito allenta le mie tensioni in onda il mio essere di silenzio e serenità proteggimi caro padre mentre mi dono con fiducia a riposare come un bambino che dorme felice tra le tue braccia nel tuo nome signore riposerò in pace amen